non lo so c'è qualcuno vicino continua a parlare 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 che cazzo vuole fare e rompere i coglioni ancora continua ancora non so di stare qui quattro pisciatori cazzo ragazzi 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 scusate sto facendo un video sto facendo un video potete aspettare un parlare perché mi coprite ok ok no puoi stare non ti deve andare ma non ti devo riprendere a te è una cosa mia non volevo che ci fossero voci sopra a posto stai quanto vuoi mi fanno girare i coglioni quando qualcuno ti vuole come prevaricare come essere più di te mi fanno girare i coglioni in una maniera bestiale io l'ho uccidato col mio culo queste cazzo di panchine quando ero ragazzo avrò diritto a farmi rispettare adesso che sono vecchio e che meno dicono forse che cazzo ne so non vuoi mai fare a botte ma poi poi sei sempre a fare a botte per sempre niente così magari questi sono quattro pisciatori che si cagano sotto ma poi lo trovi sempre quello che sei mi sbatte proprio il cazzo di chiunque tu sia devi arrivare a fare il delirio ma così c'è il grado urbano il grado urbano del cazzo il grado urbano del cazzo figurate uno che cresce in questa via di merda strade difficili in casa difficili scuola difficili cazzo fai non puoi essere comunque perfetto preciso c'è il profumo della merda di fabbrica che addosso puzza puzza da fa schifo puzza di strada di strada ciao